Ma perché, se è possibile trascorrere questo po' d'esistenza come all'oro, il verde è un po' più cupo di tutt'altro verde, le piccole onde ad ogni margine di foglia, sorriso di brezza, perché costringersi all'umano e, evitando il destino, struggersi per il destino? Ma non perché ci sia felicità, questo affrettato godere di cose che presto perderai, non per curiosità o per esercizio del cuore, questo anche nell'auro sarebbe, ma perché essere qui è molto e perché sembra che tutte le cose di qui abbiano bisogno di noi, queste effimere che stranamente ci sollecitano, di noi. I più effimeri. Ogni cosa una volta, una volta soltanto. Una volta e non più. E anche noi una volta, mai più. Ma quest'essere stati una volta, anche una volta sola, quest'essere stati terreni, pare irrevocabile. E così ci affanniamo e lo vogliamo compiere. Vogliamo contenerlo nelle nostre semplici mani, nello sguardo che ne trabocca e nel cuore che non ha parola. Lo vogliamo diventare. A chi darlo? Meglio tenere tutto per sempre. Ah, nell'altro rapporto di là. Ahimè. Che cosa portiamo? Non il guardare, che qui lentamente imparammo. E nessun avvenimento di qui. Nessuno. Allora le pene. Allora soprattutto quel senso di peso. Allora la lunga esperienza d'amore. Allora soltanto quel che è indicibile. Ma poi, fra le stelle, che farne? Sono tanto meglio indicibili loro, le stelle. Anche il viandante, dal pendio della cresta del monte, non porta a valle una manciata di terra, terra a tutti indicibile, ma porta una parola conquistata, pura, agenziana, gialla e blu. Forse noi siamo qui per dire casa, ponte, fontana, porta, brocca, albero da frutti, finestra, al più colonna, torre. Ma per dire, e comprendilo bene, per dirle le cose così, che a quel modo e se stesse nell'intimo mai intendevano d'essere. Non è forse astuzia segreta di questa terra, che sa tacere, quando essa sollecita gli amanti così che ogni cosa, ogni cosa s'esalta nel loro sentire. Soglia, oh, pensa che è, per due che si amano, logorare un po' la propria soglia di casa, già alquanto consunta. Anche loro, dopo dei tanti di prima, e prima di quelli di dopo, leggermente. Qui è il tempo del indicibile, qui la sua patria, parla e confessa. Sempre più vengono meno le cose, quelle da viversi, perché ciò che le butta per sostituirle, è un fare alla cieca, un fare sotto croste che docilmente saltano, appena che l'interno lavorio dà fuori e si pone altri limiti. Tra i magli resiste il nostro cuore, come resiste la lingua tra i denti, che resta tuttavia, tutto malgrado, per lodare. Loda all'angelo il mondo, non quello indicibile, con lui non puoi sfoggiare splendore di sentimento. Nell'universo, dove egli sente più sensibilmente, tu sei novizio. E allora, mostragli quello che è semplice, quel che, plasmato di padre in figlio, vive, cosa nostra, nella mano e sotto gli occhi nostri. Digli le cose. Resterà più stupito, stupito come rimanesti tu, dinnanzi al cordaio, a Roma o al vasaio sulle rive del Nilo. Mostragli quanto una cosa può essere felice, quanto innocente e nostra, e come si inanco il dolore che piange, puro, si induce a forma, serve da cosa o muore in farsi cosa. E, beato, al di là sfugge il violino. E queste cose che vivono di morire, lo sanno che tu le celebri. Passano, ma ci credono capaci di salvarle. Noi, che passiamo più di tutto, vogliono essere trasmutate, entro il nostro invisibile cuore. Oh, infinito in noi, qualsia quel che siamo, alla fine. Terra, non è questo quel che tu vuoi? Invisibile, risorgere in noi. Non è questo il tuo sogno? D'essere una volta invisibile? Terra, invisibile. Che è mai, se non trasmutamento, quello che si pressante ci commetti? Terra, tu, cara, accetto. Oh, credi, non ci sarebbe più bisogno delle tue primavere per guadagnarmi a te. Una, una sola è fin troppo per il sangue. Da lungi e senza nome, io mi dichiaro a te. Tu eri sempre nel giusto, e la tua santa pensata è la confidenza con la morte. Vedi, io vivo, di che? Né infanzia né futuro vengono meno. Innumerabile esistere mi scaturisce in cuore.